Per quest'anno non cambiare, Per quest'anno non cambiare, stessa spiaggia, stesso mare. Mi sta ricreando tutta la carnagione. Per quest'anno non cambiare, stessa spiaggia, stesso mare. Pronta? Pronto, ciao cugino. Pronta? Io sono Peppino Dollebrino, bagnino Dollito del mio cucino, professor Cocimino. E io sono Gioacchino, figlio del tunisino. Ah? Figlio del tunisino, amico. Sì? Grazie, ma tu non capisci proprio niente. No. Io voglio affittare una cabina, no? No. Io avere molti denari. Sì? A te piacere donne? Ah. Io portare tante donne. Ah. E tanti bambini già fatti. Sì. E allora tu prepari 7 cabine. No. Perché no? No, i cabini sono esauriti. Ci posso dare 2 camerini. Quanto costa? Quanto ci costa? 3.000 a persona, compresi i bambini. Fai tu, ok. Ok, a lei e tutta la sua famiglia. Ciao. Ciao, bello. Salutami sorte. Non è vero. Non ce l'hai? No. Salutami mamma. Ciao, amico. Con le pinne, puccille, tocchiali, ta ta ta, ta ta ta. Va, vado a controllare la spiaggia stamattina per vedere che quelli ci sono rina rina. Ehi, o quello di Margherita, che me la tira come la calamita. E guarda da, o quello di Gelsomina. Oh, mammina. Minchia, quello no. Buongiorno signora. Ciao. Lei è nuova di questo lito? Sì, è la prima volta che vengo. Alla sua età, che di solito vengono prima. Come? Non è mai troppo tardi. Ciao bello, arrostiti. Abbronzatissima, sotto il raggio da luna. Spera Dio camarona, non dipende da me. Porco delle porcette, tu morto! Tu morto sopra il canale! E qua ci vuole un bagnino! Aiuto! Bagnino! Già, non sono io bagnino! E cosa pennata? Io raccomandato poi! Corno! Come sconfialo salvagente! E come li siamo? Terratemi una corda, terratemi una ciambella, terratemi un fallone nella mafala! Forza Peppino, è giunto il tuo momento! Nescila fuori la tua beltà! Nescila tutta! Dubito il naso e attuffati! Come finisci? Succombi! Che fredda gelappai! Stai gallo! Allora faccio un Natale! Ma morti! Resistete che sta arrivando! Arriva il vostro Salvatore! Peppino, Dollebrino, bagnino Dollito di me cucino! Un professore Cocimino! Eccomi qua, arrivai! E che schifo sta facendo lei? Che se ce levasse di sopra che la fa occupare! Che ora ci faccia la respirazione a bocca sta bella figliola che la faccio rinvenire. Senti, bello, non stai qua scetto. Stai zitto e non pipicchiare, fammi fare il mio dovere. Grazie, non ho avere le stai andando chiola. E dov'è il martello? Che fa, non avere. Che su martello è? Chi sa una motopale? Guarda, scoffa che ha fatto assai. Ho capito, vi piace. Ciao e siamo a pace. A caputo Peppino, noi rischiamo la vita. E gli inghiappettano. E pazienza, Peppino, coraggio. Natam. Continuiamo che il pericolo è il tuo mestiere, Peppino. Non t'abbattere, ti stai dicendo. Gli ultimi 20 nodi circa supremari e siamo arrivati con la grazia di Dio. Che fai tu? E che pesce? Pesce strunzo. Un solito strunzo che galleggia. Ogni mattina puntuali alle 9:30. Lei è chiappare? A sto fetoso parola di Peppino Dollebrino che prima che finisce la stagione ha chiesto ci a indoppare un cularino. Come finì chiamotti? A quali morti, signor Ruzza? Vuole servire ogni figura di maggio morto come chiedo. E chi martello, signor Ruzza? Chi era Scarparo? No, Fallignano, che anda certi cova. No, c'ha caputo nero. Avanti, non è successo niente, ognuno al suo posto. Avanti, signor Ruzza, magari lei si piglia si parla il suo marito e se ne torna a giocare il tamburello. Dai, divertiamo. Abbracciatissima, sotto il raggio da luna. A stavolta si chiama Duna, a signora Mulle. Signora Mulle, come va? Bentornata. E quel capezzolo di suo marito non c'è? È rimasto a casa. Allora che fa? Me la dà? Che cosa? La chiave del camerino.
Peppino, per te la porta è sempre aperta. Abbronzatissima, l'aspettavo da mesi, a stavolta m'arresi, a signora Mule, abbronzatissima, sotto raggio da luna, ogni sera Madonna, a signora Mule, tornerà di nuovo pallido, questi giorni in riva al mare, non potrò dimenticare, abbronzatissima, sotto i raggi del sole, a 2 passi dal mare.